Sei pronto? Che dobbiamo di? Così? Com'è la parola? Ciabibanni Ciabibà Ciabibanni Ciabibanni Hai visto che l'hanno fatto? Ciabibanni Si prepara a coglierli tutti Ciabibanni Ok, io devo dire in partenza che a me mi fa schifo Ciabibanni No quella cosa che pensi che c'è Mi fa schifo Mi fa schifo Fanno per le persone Allora Oggi facciamo un nuovo video No, non facciamo vedere più armadi No, basta Nelle lette, nelle camere Facciamo semplicemente una sfita Un classico Adesso ci buttiamo sui cult E vediamo se riusciamo a stare a passo della modernità Mi fa schifo Dei giorni di oggi Allora Dobbiamo fare questa sfida Nel frattempo le si spoglia No, mi sta selezionando Sio, sio, sio Questa sfida dobbiamo fare Dove ci mettiamo in bocca Questi marshmallows Solo che lui c'ha un forno Prendi a vedere E praticamente Niente Vince chi riesce A tenerne di più in bocca E a pronunciare la parola Chubby Bunny Chubby Bunny Come dice lui Chubby Bunny Chubby Bunny Ad ogni marshmallow Bisogna dire Chubby Bunny Tu prendi in bocca Un Chubby Bunny Uno di questi E devi dire Un Chubby Bunny Poi ne metti un altro Due Chubby Bunny Ho capito Sì, sì Vai E poi fa schifo E vince chi riesce C'è tu Non lo so Vediamo Vediamo Vai Iniziamo allora con la sfida Inizio io Sì Vai Dai Vado Ok Finito Ma tu c'hai una tecnica? Che fai? Così si metterà E se li ha Ai latini Nooo Un Chubby Bunny Dai Dai E dai E no Non finito in più Sembra che sta al dentista qualcosa E il tampone Un Chubby Bunny Ci hai messo tre ore No Tecnica Due Chubby Bunny Due Chubby Bunny Sono già pieno Andavate Già stai così Ho già perso No vabbè Perchè devi No Si sta fatta Nessuno Qui si è regala tecnica del Duco in Piero Due Chubby Bunny No Vado Vai vai Oh Tre Chubby Bunny No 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 Vero Vai vai Giusto Giusto Tre Chubby Bunny Tre Chubby Bunny Tre Chubby Bunny Quattro Chubby Bunny Quattro Chubby Bunny Quattro Chubby Bunny Quattro Chubby Bunny Che schifo Ma che è una cosa viscita Beh Ho perso Vero E' stato bellissimo lo stesso C'è il numero era? Cinque stai io Quattro Cinque Si è ben criceto Altaro Cinque Chubby Bunny No ma Devo andare avanti da solo Eh io lo spetano Vabbè Quattro Ma dove va? Vai Che schifo Però sei pulito Guarda Non metterlo Fai ancora così Si dritto Vai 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 Entra No Stai Stai spondendo Si Si Sombrava Mi dà scusenza Qui Non te conoscuro Sei Chubby Bunny Bravo Teniamo un altro Coraggio Coraggio Dai sette E' il numero fortunato mio Sette Chubby Bunny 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 Ma che stai a mangiare? No Una ha mannato giù No E che c'è le riserve? Cagherie I co Chi sa i canguri Chi è che c'è le riserve? I cresceti Sette Chubby Bunny Oh bravo Ce n'è un buchetto ancora qua Anche un buchetto Vai T'aiuto io a filarlo? No Questa è potenziale nascosto Vieni ancora No che C'è un buchetto Te devi rivedere qua Sette che ti asciugo No Ma no me l'ha asciutto Ma ando vai? Vai E come lo dici mo? Che schifo Scusa Vieni Dillo Che strozza Ma che gioco è che Ti stai strozzando? No no È uscito È uscito Comunque questa cosa non la devono ripetere i bambini eh Quanti erano? Dieci Dieci Ma uno me lo posso mangiare Io sono rimasta a cinque raga Ci riprovo? Vai Da sola vai Ripenta ripenta Vediamo se faccio una tecnica più Esatto Ma che hai capito il meccanismo Secondo me è uguale E cambia niente Al terzo pieno E che a me mi fa proprio schifo L'idea dello spudo Lo rifaccio con te No no lo faccio io Te l'hai fatto Fatti i dieci Che devi fare? Ma ti voleva mangiare Non c'è dei bambini Oh Due c'è dei bambini Che cavolo è già su piena Un'altra volta Perché qua non me la Lati devi riempire i tre per lato almeno Non c'ho pelle capito? La pelle Meglio perché non casca almeno Figuro Ecco perché non c'ho le due Ho scoperto Non c'ho la pelle Ho sentito? Tre ciappipanne Secondo me la mia cavanza è cinque Ma voi si ma non fanno male Guardate adesso almeno sei Allora tre per lato Ma allora sono scesi? No Eh? Quattro ciappipanne Io sono tutta le pisce ciappipanne No Ti vorrei guardare Ti vorrei vedere Che cosa è il mio Oh Dai almeno 8 Chiudi la sta bocca però Eh? Chiudi Oh Non basta a me Non basta a me Raga fa schifissimo Ve lo giuro Però quanti ne è arrivata? Sette è il numero mio A sette? Fa schifo Dai A sette In realtà è stata una cosa carina No si non è che carina Però mi dà l'idea Sai che mi fa schifo? Lo sputo Dove devi sputarlo dopo? Beh Che fammi non è che mi fanno Ma me ne mangio uno No Ma basta a farli dai Ancora? Un ciappipanne Sei? Due ciappipanne Ma lui dovete sputarli Tre ciappipanne A me poi anche mi fanno pazzi Per il marshmallow Beh sono buone tipo Quattro ciappipanne Le cose calde Squagliate Sono buone Cinque ciappipanne Ma io c'avevo pure questa vicino così No Se la peggio Sei ciappipanne No E ora provo a mangiarli Mi applica di più No Poi devi scudare Basta Qua è un gioco più carino Sto male Sto male Sto male Sto male Ok Ok Dai Fate un bell'altro dove uscite E dite Ha vinto Andrea Sto al Giabbi Bunny Sono arrivata a 7 ma Proprio per 17 Quindi che ha vinto? Andre Ok Beh Sarà capito effettivamente Eh Ci sta Però io ho capito perché non mi vengono le rughe Perché non c'ho la pelle E a me mi verranno Non mi spingi Non c'è spazio Non c'è spazio Vabbè Andre sarebbe presto Non va Era una pelle proprio che non apriva qua Lui qua gli vedi come li fa qua Ce ne avevo uno qua vicino all'occhio Sì esatto Uno dove uscite l'orecchio Beh Dai Che altre challenge ci sono classiche così E infatti Con una rubrica Devono scriverle esattamente ai commenti Eh scrivete voi Quali vorresti A me mi diverte A me non si dice A me diverte fare queste cagate Aviamo capito Sì quindi Dai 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 Scrivete nei commenti altre cose fighe Così da fare Che io mi diverto un sacco Capito? Quindi scrivetele nei commenti Dai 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 divertente Oh dai è una roba diversa Ma chi sta saldendo? Tipo possiamo andare quella cosa al McDrive Capito? Dire ordino quello che ho ordinato Quello davanti a me E non sai quello che ti danno Ah carino Sì Sì E tutte cose così Che fanno su Youtube Va bene Anche noi ci siamo su Youtube Yes Sghiera Deve più lers Quindi niente dai Fate campanello Esatto Come sempre Ormai è un trend Campanello Fate campanello E mettete i pollici E fate views Iscrivetevi E iscrivetevi E fate il campanello Soprattutto Chiamolo Fate campanello Questo video Fate campanello Ciabbi Banni Challenge Fatelo campanello Fatelo campanello Ciao bella regà Ciao Ciabbi Banni Aha Yeah Mmm Siamo tornati Aha Yeah Pepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepe Ah, ah.